Sbaglio o mi è diventata la faccia incredibilmente piccola? Oggi voglio scoprire quanto tempo ci mette il Briosky a farmi farino tutto Mi stai fermescendo in faccia Mi dispiace non ti voglio Mi dispiace ma un orgoglio Ti trovo fuori a Miranapoli Napoli Hai sempre attanto a sopra a Liberti Liberti sei la regina di Posillipo Regina di Posillipo amore Ma che hai fatto? Ma che hai fatto? Cazzo stiamo andando in gita Dove stiamo andando? Stiamo andando con Pelazza in Miranapoli Ai vusai ai vaticani? A salutare il Papa Ti amo papà Andiamo a prendere Nicolás Chi è Nicolás? Mi sto facendo pagare per una luce Nati Nati Puoi darmi quelle figurine? In cambio di taggo? Grazie Anch'io perché te le ho già date Il taggo matto Ciao Willy Saluta te Willy Appena arrivato a destinazione ragazzi Siamo a Gadal con tutta l'agenzia Saranno due giorni Ok Pensa che loro Arrivano direttamente dall'Egitto Non quello antico Quello di adesso Però sono egiziani Comunque lo possono fare questo Aspettate Non ho capito un cazzo Buon appetito ragazze Buon appetito ragazzi Buon appetito ragazzi Ma bevendiamo a valentura prima Non capisco un cazzo Già quando parli con i stati Non devi mai credere a questo vino Sono bene Buon appetito ragazzi